Musica Che figata Nei c'è pure la Non tanto che ce ne fosse A partire che c'è ancora i fazzolettini Catarrati qua Castagna Oddio Ti ho messo tutto in un colpo Guarda che chiamano la forestale Quando si prende un alloro e si fa un bel mucchietto Per spegnere il fuoco No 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 Oddio che cazzo Ma cosa butti Putta Dai Guarda che comagino Cesare che fa il consiglio Coglioni No figlia proprio troppo E ora mi godete un po' un albero che piglia fuoco Vai E quando un po' Davide è il demente Lui è dato, lui è dato Lui è visto in faccia Noi c'è tipo un bericlifo Allora ragazzi per accendere un fuoco Bisogna avere una pietra a pocaia Flint and steel Facciamo un'acciarina come questo Un coltello Guardate che ora ve lo faccio vedere Eh, spiace fuoco cazzo Questo l'ho craftato ma vuoi vedere? Questo l'ho craftato io Messo in una walk bench Flint and steel E questo è il mio acciarino bic Guarda qui, bello affumicato quell'albero Chiamano il 118 I carabinieri chiamano Chiamano la pula Ho scoperto fuoco Guardate quest'albero l'ho tagliato io con questa sega Ci buttiamo le castagne così scoppiano Vai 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 cazzo Guarda guarda Le castagne dai però Anche la pentola la butto Ma che Ma alla fine tipo la pentola Sì però ormai è andata Questa è la nostra capanna Bellissima Quella è la tarpa di dado Un ciliegio Uno scemo Dai Fumo negli occhi E' quello lo scemo Lui è lo scemo Lui è quello che lo segue Ma lo seguace io Dai Subdicito fuso Iscrivetevi al ghettro No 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 Piromani Stoccalo stoccalo Vengo io Vai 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 Ah che odori ti allora No ma quello metterò sotto E' impiccato Non tirerai Leva un po' quella sega là veramente Un po' la fuligine Un po' la fuligine che gli gira a torna Il signore della bra Guardate la bellezza suprema Il coglione suprema Tra la fuligine nei capelli Aspetta qui c'è il mio cannone E' un minuto se me lo prendi Aspetta lo prendo con il mio full brastrello No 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 Tienco il cannone Se non funge Qui una mitica altalena E via Se non finisce la memoria Se non finisce la C'è da attaccarsela in testa e correre Ah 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 Guarda la doppia Possiamo abbassare il pioce di in diretti o no No E' l'unico che fa Poi si badre si incazza Uo Ma siamo alla febba di dado No quella è la mia No è la mia Guardate E' tutto fumo niente arrozco Tranquilli Non prenderci il bosco Oh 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 che cazzo Schiaccia schiaccia Ma che buono è il profumo di allora Ragazzi vedete? Il buon contadino Qui è il rastrello Qui è il rastrello Come è andato? Eccolo laggiù nel fiume Che sono merda il fumo Un buon contadino per la scala Aspetta aspetta Questa è la scala E via Vai giù Che bordello Sono dei casinissimi qua Che borda Guarda che arriva il secaiolo A me a me Questa è la nostra vecchia baracca Che dopo l'alluvione Che è venuta Cos'era il nove novembre? No il nove ottobre Vabbè noi siamo di Genova E' questa E' una bella capanna Guardate Dado che pene c'ha in mano C'ha un pene Lobby scosta la quadratura Se non vuoi essere preso dal video Ah Vuoi essere preso dal video? Ti dai il tuo permesso di metterti nel video? Ti dai il tuo permesso di metterti nel video? Siamo i più pro Se Fabi Jay ha mai fatto una cosa così Fabi Jay guarda ti fa una sega in golio In golio la sega Non ha mai fatto una cosa divertente No Le scarpe del tele... Del telecamere... come si chiama? Il cameraman Il pantaloni Il pene del cavolo Stiamo giungendo alla fine ragazzi Abbiamo dovuto tagliare un albero per questo video Un albero di alloro Guardate come si è ridotto Comunque è già andata a prendere le castagne Le castagne che abbiamo buttato il fuoco E non abbiamo manco mangiato Non l'abbiamo mangiato Guardate ragazzi il pentolino Via nel fuoco Con quelli ci cocivano le calde arroste In realtà conosco la pasta Vabbè io l'ho usato per fare le calde arroste Cioè noi ragazzi Vedete che qua ci sono le pietre Chiudi la marca che c'è nostra Vedi che ci sono le pietre Noi avevamo fatto il contorno Guarda che si vede Alen Facciamo un video mentre tu fai un video Ah No vabbè lascia stare Guarda questa cosa complicata Beccatela Davide guarda vieni a vedere Vieni un po' più in qua Davide vieni un po' più in qua Oh oh Siamo o non siamo forti Spero che questo ci faccia guadagnare Almeno i 4 iscritti che se ne sono andati Direi di mandare affanculo Elio Poi taglio la parte A carcere ci metto Vediamo un po' il posto Vediamo dove siamo così ci rintracciano Questo è l'albero crea felpe Io sento un elicottero Quella è quella è la casa fra pochi mesi di Davide che da 13 anni che è lì E' lì ma nessuno ci abita Abbita Abbita Abitabilità Lo buttiamo? Vai voglio dire lancio il giavellotto Lancio il giavellotto Oh Attica Grecia Guardate 100 punti nel segno proprio Proprio dove lo voleva mettere Sì signori La scala Arroventiamoci Aspetta voglio vedere la fulgine che c'è nei capelli di Dado Oh Cioè hai spasciato il resto della nostra casa Ho una catapulta con sto coso Oh La mia felpa Oh la mia felpa Prendiamo un fiorellino Oh volete fare un pensierino romantico per la vostra fidanzata Prendete un fiorellino Io che ho la fida dammi a me Ma cosa vuoi avere fida Prendete un fiorellino vedete C'è il fido Poi Buttate il fuoco E si è sputato sopra C**o Ci diamo un fuoco per... Ah Eh Davy non si bestemmia Taglia la parte in cui bestemmia Metto bip Ah in realtà andò nel fuoco a me Mi stai per sputare Mi vanno a mostrare la mamma Eh Prendete i vostri fiorini bianchi di solito No A quello che rimane E lo buttate nel fuoco Si è tagliato Vedete i fiorini Nel fuoco Tutto nel fuoco Quante cose si possono fare col fuoco Col fuoco Eh già Prendete la farpa di un amico E la buttate nel fuoco No E quello non si può fare Prendete pure se avete un ciliegio marcio Come questo Non è marcio È l'unico ciliegio che è rimasto di 3 ciliegi Infatti vedete le ciliegie che fa Guarda qui che ciliegie Guarda Dai c**o è autunno Ci abbiamo dato 4 anni Guarda qui che fisonomie di ciliegie che abbiamo Belle tonde Bellissimi Barchiavera Fatta eh Andiamo a vedere il mare Da qui si vede il mare Il mare dove è Eccolo Siamo a Rapallo È una città La città più bella del mondo Con quel grattacielo Guarda lì com'è altro grattacielo Guarda lì com'è altro grattacielo No ma non si riesce a che il telefono di merda Così non si zoom Ah Ecco si intravede Oh del blu mitico Eccolo Quello è il mare Per fare vedere che Noi di Rapallo Genovesi Abbiamo il mare In quadro un po' Sto minchia di mare Quasi Voi di Milano Il mare com'è? Torino Milano Cicagna Cicagna Lavagna Bolzano Bergamo Berlino Piena Domo Di Ma non ha niente London Dallas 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 Lucio Lucio Abbiamo finito di sparare cazzate Abbiamo attaccato tutto il mare No Salutiamo Dado Salutiamo Fede Salve Non facciamo vedere la faccia perchè Fede è copyright No dai Ti faccio salutare io a te Salutiamo Fede Salutiamo Fede Dado Ciao Ciao Ma perchè salutiamo Fede Allo Che bastardo Saluta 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 Teoricamente dovrebbe essere il dopo Il post Si si In cui Questo Era quello che avevamo fatto prima Non è rimasto più niente Che non mullo Oh Ti vedi così Oh Oh scemo copri tutto Te la sta pisciando Aspetta vado Video Oh aiuto Grande Inquadrami un po' A casa Nella diretta via che vediamo questa merda per te raffiaccicata Aspetta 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 Via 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 Che buon odore di pollo Sentite eh Wow bel sciocco Dobbiamo lavare il pentolino magico Bevilà Che sfido Così la stai sputando La bevuta Guarda che è stupido forte C'è un alad Guarda che in realtà sarebbe anche buona Bevila dalla teglia No sei stupido Sì bravo Idiota No ragazzi perché poi ci riconoscono Siamo quelli del posto Aspetta che parla il fede Guarda Si sono talmente arroventati Che si sono piegati Anche questo prima era un gesto perfetto Passano un po' al cameraman professionista Questo è tipo Una volta qua era tutto bello tenuto Dentro il fiume Poi quando è arrivata l'alluvionista Tutto aperto Prima c'era la diga Io devo lavare il pentolino Che schifo ma fai con la terra Ci posso mettere il telefono dentro? No Dentro l'anno Dentro l'anno volevi metterlo Decca Milano Dai Dai Oh che è sto mona che sbatte le porte urlando Allora Oh santo cremino Buttalo addosso a fede Adosso a fede Adosso a fede Santa caterina madre del cielo Dai davi basta E il video finisce Qua Ciao a tutti